Ma che c'è? Sì, il turista lo vuoi Guarda, sempre a leva a rompere le scatole Ti piace proprio che si arrabbia? Questa cosa è mortata Fatti fare la foto così così Sì, è vero si è impigliato nella piazza vieni, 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 vieni amore cucciolo ecco, che salta in braccio ma che fai? ma che fai? ma che fai? ma che fai? eh, già bufate, c'è stata abrima vieni, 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 vieni